ormai vecchio di anni, non più trattenuto dal quieto agucchiare di Penelope alla corte di Itaca, si volge all'ultima frontiera dell'ignoto, le colonne d'Ercole, che nel mondo antico segnavano il limite del mondo conosciuto. Varcarle equivaleva a un pericoloso viaggio verso il nulla. Sulla sua vecchia nave, insieme con i suoi uomini di un tempo, Ulisse avvista un'alta montagna. La felicità della terraferma svanisce improvvisamente davanti a un vortice impetuoso che rovescia l'imbarcazione. Il mare, infine, si richiude sulla sfida dell'uomo ai limiti imposti da Dio all'esistenza umana. Quando mi dipartì da Circe, che sottrasse né più di un anno là presso a Gaeta prima che Sia Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, né il debito amore lo qual dovea Penelope far lieta, vince a potere dentro a me l'ardore che io ebbi a divenir del mondo esperto, e delle vizie umane e del valore. Considerate la vostra semenza. Ma misi me per l'alto mare aperto, sol con un legno e con quella compagna picciola della quale non fui diserto. Fatti non foste a viver come bruti. Tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte, e il nostro tanto basso che non sorgea fuor dal marinsuolo. Cinque volte racceso in tante casse il lume era di sotto dalla luna, poiché entrati eravamo nell'alto passo, quando n'apparve una montagna bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanto veduta non avea alcuna. Ma per seguire virtute c'ha la scienza. Noi ci allegrammo. E tosto tornò in pianto che della nuova terra un turbo nacque, e percosse del legno il primo canto, tre volte fece dare con tutte l'acque, alla quarta levare la pompa in fondo, e la prora in fondo altrui piacque. Infin che il mare fu sovrano.